La storia della lingua italiana. Prima parte. Le lingue romanze. L'italiano è una lingua romanza. Sebbene alcuni credono che l'italiano sia la lingua d'amore, non è per questo motivo che è chiamata lingua romanza. È perché proviene dalla lingua che parlavano gli antichi romani. Le lingue romanze discendono dal latino, la lingua dei romani. L'impero romano copriva una vasta area al suo apice e dovunque andassero i romani portavano con sé la loro lingua, il latino. Dopo la caduta dell'impero romano d'Occidente nell'anno 476 d.C., il latino parlato era alquanto diverso dal latino dei grandi scrittori come Cesare o Cicerone del I secolo a.C. Il popolo scriveva ancora in latino classico, ma la lingua parlata, colloquiale, era chiamata lingua volgare romana, oppure lingua romanza. La lingua colloquiale che parlavano questi cittadini romani cominciò a mostrare differenze regionali e questi dialetti della lingua romanza diventarono conosciuti gradualmente come diverse lingue. Ecco le lingue romanze più parlate oggi: italiano, rumeno, francese, spagnolo, portoghese. Le lingue romanze sono ancora molto simili, come si vede da queste comuni parole. Panem, Pane, Pâine, pain, pan, pain, vinum, vino, vin, vin, vino. vigno. Qui, come vedete apparire sulla mappa, ci sono altre lingue romanze di cui forse avete già sentito. Alcune di loro sono parlate da migliaia di persone, altre invece si ritrovano minacciate dall'estinzione. I dialetti d'Italia sono in realtà diverse lingue romanze che sorsero indipendentemente dal latino parlato. L'italiano standard deriva dal dialetto toscano. Ci sono molte altre lingue romanze di cui forse non avete mai sentito. Di fatto, le lingue romanze formano un continuo, quindi se camminasti dal Portogallo passando per la Spagna e la Catalogna, entrando nel sud della Francia, fino al nord Italia e poi giù per Roma, e se ascoltasti la gente locale parlare, i dialetti cambierebbero gradualmente da paesino a paesino, anche se le lingue nazionali sono sostanzialmente diverse. E per quanto riguarda queste aree? Erano una parte dell'impero romano, quindi perché non si parla una lingua romanza lì? Dopo la conquista araba, nel VII ed VIII secolo, il latino fu sostituito dall'arabo come lingua amministrativa, ma il latino parlato sopravvisse a lungo. Quando i Romani conquistarono la Bretagna nell'anno 43 d.C., la popolazione celtica che incontrarono parlava il brittonico, l'antenato del cornico e del gallese moderno. L'inglese non arrivò fino a qualche centinaio d'anni dopo, quando invasero gli anglosassoni germanici. Il latino non sopravvisse come lingua parlata, ma molte parole entrarono nella lingua britonica. E il gallese ha ancora tante parole che derivano dal latino. Ecco alcuni esempi. Chella, Cella, Kell, Ecclesia, chiesa, Egluis, Pontem, ponte, Pont, barba, barba, Barv, murum, muro, Mir, fenestra, finestra, Fenest. Una lingua romanza che si estinse recentemente è il dalmatico. Era parlata in Croazia ed era simile all'italiano e al rumeno. Nell'anno 1897 Matteo Bartoli d'Istria fece visita all'ultima persona che lo parlava fluentemente ed ottenne molte informazioni riguardo il vocabolario, la grammatica e la fonologia del dalmatico, come anche alcune storie in lingua.
Ecco un riassunto che mostra come le lingue romanze parlate oggi si relazionano tra di loro. Grazie per aver guardato la storia della lingua italiana, prima parte. Nella seconda parte vedremo come si è evoluto il latino nella penisola italiana e daremo anche uno sguardo ai primi esempi scritti di quella che sarebbe diventata la lingua italiana odierna.